Questa è la nostra e la vostra storia. La storia del nostro impegno accanto ai pensionati veneti e della vostra partecipazione alle iniziative, alle battaglie, alle conquiste che ci hanno visti appassionati e protagonisti in questi anni. Le speranze, le aspettative, i bisogni e i desideri di chi rappresentiamo sono solo lo stimolo per il nostro lavoro che si sostanzia nella tutela individuale e collettiva dei diritti dei pensionati e anziani. Fa parte un po' il sindacato, in questo caso lo SPI, ha dato un'accelerata, si è fatto da stimolo per sviluppare assieme delle nuove iniziative. Le nostre sedi, sparse in ogni angolo del territorio regionale, costituiscono un punto di riferimento imprescindibile per tante persone bisognose d'aiuto, spesso sole e in grandi difficoltà economiche. Pensavo che una volta finito il lavoro, terminato il lavoro, di non avere più bisogno del sindacato. E invece ho avuto la prova che veramente ha fatto molto per me. Ecco dunque lo SPI, raccontato tramite la narrazione di ciò che facciamo quotidianamente. Ecco lo SPI rappresentato dalle voci dei protagonisti, i segretari, i volontari che ogni giorno danno forza ed energia al nostro sindacato, gli operatori che rispondono con i fatti alle esigenze di tante anziane e tanti anziani che hanno bisogno d'aiuto o che semplicemente desiderano essere ascoltate. Sono sempre stata iscritta qua dal 75 perché quando chiedevo qualcosa mi rispondevano. E io mi sono iscritta da allora e ho continuato e tuttora sono iscritta alla CGIL, esatto. Venivi qua, chiedevi, anche se non la capivi, te la ripetevano un altro paio di volte. Io ho fatto l'ISE, c'era un sacco di casini, me l'hanno ripetuto 3 volte, senza storie, non ho tirato fuori 5 lire e sa che per un pensionato vuol dire tanto. Le nostre lotte a tutela dei pensionati e degli anziani trovano risposte concrete nella contrattazione sociale. Lo SPI è stato veramente utile per noi. Noi come amministrazione comunale abbiamo ricevuto un appoggio eccezionale, oserei dire strategico, per quanto riguarda proprio la strumentazione da adottare per arrivare a tutti questi casi, a queste famiglie che ci sono, anche se magari noi molto spesso le dimentichiamo, le trascuriamo, non le conosciamo. E siamo arrivati grazie proprio a questa sveglia, è stata una sveglia, svegliatevi, ci sono anche loro. Attraverso questa sveglia siamo riusciti a metterci attorno a un tavolo, a ragionare, a vedere cosa possiamo fare noi per queste persone. Nella campagna sui diritti inespressi, nelle consulenze agli sportelli, ma anche nelle iniziative per la legalità. Nel 2012 abbiamo iniziato qua nel campo scuola e abbiamo iniziato questa avventura con i ragazzi, la villa dell'ex boss Maniero, villa confiscata alla mafia, è sempre bene precisare perché non è la villa di Maniero, questa è la villa dei cittadini di Capolongo e di tutti i cittadini che la vogliono adoperare. Un'esperienza che consiglierei a tutti perché è un'esperienza bellissima. Dicevo anche ai ragazzi l'altro giorno che parlavamo assieme perché questo è bello, che quando sei insieme parli assieme. Secondo te che cos'è la legalità? La stessa domanda che mi hai fatto, io ho detto la legalità è prima di tutto non fare omertà nella scuola. Se vedi che un tuo compagno è maltrattato non devi girarti dall'altra parte, devi combattere quel compagno che è maltrattato, ma questo vale anche nella vita, anche per me. Se vedo qualcosa che non funziona nella mia società non devo girarmi dall'altra parte, questa è legalità. L'esperienza che stiamo svolgendo già da qualche tempo, da qualche anno con la SPI CGIL del Sindacato Pensionati, un'esperienza notevole di grandissima disponibilità da parte del sindacato, ma è riuscito in qualche modo con la loro collaborazione, sostegno, appoggio e quant'altro a creare per la scuola dei momenti molto forti. Abbiamo creato veramente un rapporto che ha ritemprato l'anima e ci ha condotto per i sentieri proprio della legalità, di quello che è l'impegno verso gli altri, l'attenzione verso i problemi, i disagi, tante questioni che veramente a noi, alla scuola, agli insegnanti, ma soprattutto ai ragazzi, ha fornito veramente tantissimo. Per la memoria e contro il razzismo. Ho saputo la storia della mia famiglia, l'antifascismo, ma più che antifascismo anche i ragazzi a scuola. Io parlo di democrazia. Non c'è l'antifascismo perché avevano la barba o non avevano la barba. A scuola porto un esempio. Siamo qui in una aula grande. Un insegnante esce e per caso chiude la porta a chiave. Succede un terremoto, ci buttiamo tutti verso la porta per uscire. Cavolo, la porta è chiusa, cosa facciamo? Abbattiamo la porta perché
La porta è l'ostacolo a fuggire al terremoto. Il fascismo era l'ostacolo alla conquista della democrazia. Quindi antifascista per forza, perché democratico. Io dico che il 25 luglio del 1943 mi sono innamorato, non di una ragazzina bionda, ma mi sono innamorato di questa idea grandiosa della libertà, della democrazia. E lì è iniziata un po' la mia, più che attività partigiana, che è iniziata veramente nel 1944. È iniziato l'idea della conquista della libertà. È un lavoro che facciamo con passione, forti delle tante conquiste ottenute e coscienti delle tante conquiste che dobbiamo ancora ottenere. Noi abbiamo titolato il nostro congresso Qui si fa il futuro e lo abbiamo titolato perché noi siamo la generazione di quegli anni 70 che ha promosso grandi cambiamenti sociali nello stile di vita, nei diritti alle donne, la conquista dei diritti sociali come l'aborto e il divorzio, la grande battaglia del movimento operaio e studentesco. Quelli sono gli anni del nostro vissuto e vorremmo che quegli anni, anche questi, fossero un elemento di rapporto e di trasferimento delle nuove generazioni. Il rapporto con le giovani generazioni è questo, e anche ricordargli che la Costituzione italiana è nata da una grande battaglia, è nata da una guerra e da un conflitto interno che molti partigiani hanno combattuto e perso la vita per dargli questa Costituzione, quel diritto fondamentale della libertà di espressione, della libertà di religione, della libertà del diritto del lavoro o della salute. Sono tutti temi che rischiano di essere messi in discussione se le nuove generazioni non percepiscono che quelli sono state conquiste sofferte da generazioni che non si possono lasciare andare così. Ma la nostra forza sta proprio in voi, nella vostra fiducia, nel vostro supporto e, soprattutto, nella vostra soddisfazione, che è il nostro miglior incentivo. Queste sono solo alcune delle attività e delle iniziative che si svolgono in tutte le province del Veneto. Sono un frammento di ciò che rappresenta lo SPI per voi e di ciò che rappresentate voi per lo SPI, perché spesso le immagini valgono più di 1000 parole.